Ciao, sono Martina del blog di Cucito la Dulzatina. In questo video parleremo di aghi. Ti sei mai rotto l'ago mentre cuci? Ti è mai successo che la cucitura non sia regolare e che la macchina salti i punti? Oppure che ti si tirino i fili del tessuto mentre stai cucendo a macchina? Se sì, molto probabilmente è colpa dell'ago e non hai scelto quello giusto per il tuo tessuto. In questo video parleremo del perché è importante controllare ed eventualmente cambiare l'ago prima di ogni progetto. Ti darò qualche consiglio per scegliere l'ago giusto per ogni stoffa per migliorare la qualità delle tue cuciture e quindi dei capi che cuci. Partiamo dal perché è importante scegliere l'ago giusto. Se l'ago non è adeguato al tessuto ti si può per esempio spezzare mentre stai cucendo. Questo può succedere se utilizzi un ago sottile con un tessuto molto pesante. L'ago è troppo delicato e non riesce a reggere la cucitura di un tessuto pesante o più strati di tessuto insieme. Oppure può rovinare la stoffa. Caso contrario, utilizzi un ago grosso su un tessuto molto delicato, l'ago può tirare i fili del tessuto per esempio o lasciare buchi antiestetici. Oppure potrebbe non eseguire la cucitura in maniera corretta. L'estate scorsa per esempio mi è successo che la macchina saltasse dei punti mentre stavo cucendo una licra per un costume. Mi ero dimenticata di cambiare l'ago e quindi stavo cucendo un tessuto molto elastico come la licra con un ago per tessuto fermo. La macchina in quel caso invece di farmi punti sempre della stessa lunghezza mi faceva punti di lunghezze differenti, come se saltasse appunto il punto. Mi è bastato cambiare l'ago per risolvere immediatamente il problema. Insomma, abbiamo capito che ogni tessuto richiede un proprio ago e che è buona norma iniziare a controllare e cambiare eventualmente l'ago prima di ogni progetto. Ma come scegliere l'ago giusto? Sul mercato ne esistono di tantissime tipologie e scegliere quello corretto può sembrare difficile. L'ago va scelto in primis in base alla tipologia di tessuto. Tessuto fermo, jersey o maglina o tessuti stretch, microfibre, pelle, jeans richiedono aghi differenti. Questi aghi hanno punte diverse, pensate appositamente per ogni famiglia di tessuto. Sulla scatola è indicato per quale tipologia di tessuto sono adatti gli aghi contenuti al suo interno. Le categorie di tessuto sono abbastanza chiare, mi soffermo solo sulla scatolina Microtex per dirvi che questi aghi possono essere utilizzati non solo per microfibre, ma anche per altri tessuti extra fini come la seta e il popelin. Essendo la punta molto sottile e affilata, riduce l'effetto buchini sul tessuto. Il secondo parametro di scelta è il peso del tessuto. Ognuna di queste famiglie di aghi contiene al suo interno aghi di spessore differente che vengono identificati con un numero da 60 a 100. 60 è l'ago per tessuti più leggeri, 100 per quelli più pesanti e rigidi. Prendiamo per esempio gli aghi universali che vanno bene per i tessuti fermi. Per tessuti leggerissimi e super delicati come chiffon, georgette, organza o similari va utilizzato un ago numero 60 o 70. Per tessuti leggeri come la seta, la batista di cotone, la garza o tessuti di peso similare va utilizzato l'ago numero 70. Per tessuti di peso medio come cotoni, lane, viscose e tessuti sintetici vari per gonne, pantaloni, giacche, abiti va bene il numero 80 o 90. Questi sono gli aghi che utilizzo maggiormente perché vanno bene per una grandissima varietà di tessuti. Il peso medio è infatti quello che personalmente cucio di più. Per tessuti pesanti come jeans, lane per cappotto o abiti da lavoro vanno bene gli aghi numero 100. Puoi procurarti le confezioni singole che contengono aghi tutti dello stesso numero, come queste, se per esempio cuci più o meno sempre la stessa tipologia di tessuto e di peso, o confezioni multiple, tipo queste altre, che contengono aghi di numeri differenti. Cosa fare quindi quando dobbiamo iniziare un nuovo progetto di cucito? Il primo passo è quello di controllare la tipologia di ago presente sulla macchina. Smontiamo l'ago ruotando questa vite in senso antiorario, sfiriamo l'ago e controlliamolo. Sulla testa dell'ago, nella parte superiore, è incisa la tipologia e il numero dell'ago. L'incisione è veramente piccolissima, vi consiglio di utilizzare una lente di ingrandimento per andare a leggere che cosa c'è scritto. Una volta verificata la tipologia e il numero di ago, se adatto al tessuto che dobbiamo cucire, rimontiamolo. Altrimenti scegliamo l'ago corretto e montiamo il nuovo. Ricorda che la parte piatta della testa va verso il retro della macchina. Inserisci l'ago e per montarlo basta ruotare la vite in senso orario finché l'ago non è bloccato. Il secondo step è provare l'ago prima di cucire il capo, sia che l'ago sia usato sia che sia nuovo. Serve per controllare anche che il punto sia regolare, che la lunghezza del filo sia impostata correttamente e che la tensione sia corretta. Prendiamo un piccolo pezzo di scarto del tessuto che dobbiamo utilizzare e facciamo questa prova di cucitura. Ricordati di farla sempre con il tessuto che devi cucire e non con altra stoffa. È molto importante, altrimenti la prova non sarebbe veritiera. Alla fine devi verificare che sia
tutto ok con il tessuto che devi cucire e non con altra stoffa. Se tutto ok puoi cucire, altrimenti sostituisci l'ago e controlla l'infilatura, tensione e lunghezza del punto nuovamente. Infine ecco anche qualche consiglio per fare durare di più gli aghi. Io sfilo sempre gli spilli dal tessuto prima di passare sotto l'ago anche quando sono orizzontali. L'ago infatti potrebbe comunque rovinarsi e spuntarsi anche solo sfiorando lo spillo posizionato orizzontalmente. Ricordatevi che se posizionate gli spilli verticalmente vanno sempre rimossi prima di passare sotto l'ago. Utilizzo sempre piedini originali e compatibili al 100% con il mio marchio, non quelli universali. Ogni marchio ha piedini con struttura differente. Se montati su una macchina di un altro marchio potrebbero non essere compatibili e quindi l'ago potrebbe toccarli. Rischiamo con l'utilizzo di rovinare l'ago e macchina. Informatevi sempre quando acquistate il piedino se può essere montato anche sulla vostra macchina. Un ultimissimo consiglio sul filo da utilizzare, perché anche questo può contribuire alla buona riuscita di una cucitura. Ti potrebbe essere capitato che si spezzi il filo mentre stai cucendo, oppure addirittura che ti si apra la cucitura una volta che stai indossando il capo. Questo può succedere se si utilizza un filo di scarsa qualità o un filo non adatto al tessuto che si sta cucendo. Io da molti anni ormai utilizzo il cucitutto. È un filo in poliestere che io personalmente utilizzo per cucire tutto, come dice il nome. Quindi da tessuti delicatissimi a tessuti molto pesanti, tessuti fermi, stretch, pelle, jeans, insomma l'ho utilizzato veramente per tutto. E da quando lo utilizzo non ho mai avuto nessun problema, non mi si è mai spezzato il filo mentre cucio e soprattutto non mi si sono mai aperte le cuciture mentre indossavo il capo, cosa che mi è successa invece quando mi è capitato di utilizzare fili di scarsa qualità. Come sempre trovate le info e i link ai prodotti che abbiamo visto nel box descrizione sotto il video. Per questo video è tutto, se ti è stato utile condividilo, ricordati di iscriverti al canale per non perderti neanche un video e ci vediamo il mese prossimo per un nuovo appuntamento con la rubrica Cucito mai più senza. Ciao e a presto!